Oh via, va. Va bene, vai ci siamo, dice, vai ci siamo, vai, un'altra puntata di sondato, senti là, davvero, sì, il vostro caro non ci ha mai aromato di altro male disumano, amico Gea, che fa? No, non si va a Genova oggi, no, oggi si va là, che cosa ho pensato di fare? Un ascoltatore mi ha ricordato una cosa, dice, ma perché, ah sì, ma guarda, ma davvero, ma ho fatto una cosa simile, sì, perché non mettere insieme, sì, ok, d'accordo, avete capito qualcosa? No, era quello che volevo. Bene, allora io vorrei fare una situazione che ho fatto un tempo fa, ma sempre d'estate si fa questa qui, quando si fa il bagno mele secche di Marina di Fica. Sì, il bagno mele secche. Sì, mele secche. Ai. No, perché se tu vai sul mare vedi queste mele, insomma, mamma mia. Sì, il bagno mele secche di Marina di Fica. Sì, io telefono a delle persone che abitano in una città non di mare che avrebbero prenotato. Allora dico, ma non siete. Vediamo cosa. Insomma, sono il titolare del bagno mele secche. Tanto volevo essere titolare in un bagno, figurati, mele secche, va. Ah beh, sì, è bello, di Marina di Fica poi, perché sì. Certo, è un bellissimo luogo, come inesistente, va bene, d'accordo. Se è inesistente se ne fa un altro, va bene, d'accordo. Siete mai stati a Marina di Fica? Io ve lo consiglio, dice, ma io sono stato alla Fica di Marina, casomai, no, quella è un'altra cosa, conosci una Marina? Vabbè, d'accordo, non lo so, ma Marina di Fica è tutta un'altra cosa, insomma, molte più passere di passaggio. Pronto? Sì, pronto, buongiorno. Sono il signor Bodiulo del bagno mele secche di Marina di Fica. Voglio sapere, ma come mai non siete venuti voi ancora? Noi aspettiamo che qua è tutto pronto, Ma io non devo mica venire lì, no, certo che deve venire. Il numero. Ma no, caro signor Adriano, è lei? Adriano? Sì. Vedi, c'è questa prenotazione, ora qui. Cioè, io qui vi vengo a prendere io, vi porto al bagno, vi porto al bagno, Avete prenotato bungalow, poi cabina, ombrelloni, sdraio, qui Ma dove, signore? A Marina di Fica, qua abbiamo tutto pronto per voi. Guardi che se sbaglia il numero. No, lei ha ordinato, signore, guardi che lei sbaglia persona. Ma lei si chiama Adriano oppure mi chiamo Adriano io, ma c'entra? Lei deve venire al bagno Marina di Fica, capito, con tutta la famiglia. Ma io non sono mai venuto lì, ma lei è matto. Allora sarà andato da qualche altra parte. Sta sbagliando il numero. Ma se non è mai venuto sarà la prima volta, infatti lo sapevo che non era mai venuto. Signore, le sto dicendo che sta sbagliando il numero. No, lei io ho prenotato in Calabria. No, lei non ci va in Calabria. Lei in Calabria non ci va, lei viene a Marina di Fica, ha capito? Crede di averla chiusa così lui, Lui crede di averla chiusa così, Ma in Calabria va. Ma che ci va a fare? Viene a Marina di Fica è meglio, no? Digliene, Chi sono io? E signor Boliulo. Mi sono inventato un nome di perdizio, sarebbe il titolare, no? Sì. Ma perché forse prima avevo un altro nome titolare del bagno mele secche di Marina di Fica, però non me lo ricordo più com'era, e allora ho optato per Bodiulo. Risponde. Sì, ora te lo dico anche nella segreteria, vai. Ti prego di lasciare un messaggio con nominativo e numero telefonico. Vi chiameremo appena possibile. Grazie. Allora ci vieni al bagno mele secche di Marina di Fica, Io ti aspetto, se no ti vengo a prelevare te, tutta la famiglia, moglie, bambini, se tu ce l'hai, ma mi sembra di no, e ti si piglia, ti si porta al bagno Marina di Fica, ecco, quanto è vero mi chiamo Bodiulo. Arrivederci. Va bene, andiamo a chiamare qualcun altro. Sì, ce ne sono di prenotazioni. Sì, però non vengono mai. Questo non è bello, non è giusto, e bisogna anche, lui non ha prenotato a Marina di Fica, capito? Non ha mica detto ma che località è? No, ha detto che va in Calabria. È come località un po' strana, Il bagno può anche chiamarsi mele secche. Vediamo un po'. Una bella famiglia numerosa magari, Quello mi sembrava un pochino isolato come persona. Mi sembra che qui invece niente, un altro squillo tanto per gradire,
e infatti non c'è niente, nessuno, io vado avanti, ma certo, la gente vedete come sono, prenotano e poi non vengano, ma devono anche pagare, posso mettere di bagno e tutto a disposizione senza, allora, si lavora, ma, però li passi il bagnino, c'ho anche il bagnino, va bene, vediamo, va bene, vediamo. Va bene, vediamo. Sempre che qualcuno risponda. In questo momento sembra che nessuno ci abbia voglia di essere in casa. Sono fuori, vabbè. Ancora il momento tragico del sondazzo non è cominciato, ma comincia nel prossimo mese, tra pochino. Sì, quando veramente molte persone saranno fuori, vuol dire telefoneremo nelle località balneari a cercare le persone. Ora però, insomma, cerchiamo qualcuno che ci sia, sto trovando in una città, in un capoluogo di provincia, voglio dire. Ci sarà qualcuno, No, Ah, non c'è nessuno, Allora lo vado apposta. Allora se è così, ditemelo, io vado un po' più avanti e ne cerco un altro, però lo fanno apposta e ora cambio zona, no, insomma, giro un po' il bussolotto qui. Sai, c'è una specie di bussolotto, non è un bussolotto, non è un bussolotto, è un computer, ecco cos'è. Vai? Io l'avrei fatto il numero, io l'avrei fatto, Ah, ecco, mi sembrava, mi sembrava, è troppo bello, sì. Dove siete andati? Zi di merda? No, ho detto zi di merda. Non dico mica le parolacce io, Poi pensate di dire le parolacce, io pezzi di merda non lo dico a nessuno, zi di merda, Che cosa vorrà dire? Non lo so. Oh no, so cosa vuol dire merda. Sì, quello sì. E voi lo sapete? O siete stitici? Ma pronto, sì, buongiorno. Il bagno Mele Secche di Marina di Fica. Noi vi aspettavamo, ma cosa fate? Perché non siete venuti? Scusi, lei chi cerca? Che cerca? Cerco Alfredo che aveva prenotato qua da noi per un mese intero e qui non si è visto nessuno. Io aspettavo lunedì, aspettavo martedì. Guardi che lei si sbaglia, sa? Qui siamo già a venerdì, cara signora, Ma chi è Bruno, Alfredo, suo marito? Sì, Cuoghi. Ma è possibile che si possa parlare con lui oppure... Sì, adesso lo chiamo. Qui ha prenotato, ma perché non siete venuti? Ma noi non abbiamo prenotato niente. Sì, al bagno Mele Secche di Marina di Fica, c'è un bungalow, c'è la cabina, c'è l'ombrellone, l'esdraio, Guardi c'è tutto. che lei si sbaglia, adesso ti passo mio marito. Sì, mi passi, ci passo. Pronto? Sì, pronto, no, lei sì? Signor Alfredo? Sì. Senta, questo è il bagno Mele Secche di Marina di Fica. Ora, dico, ma è il modo di fare quello? Di prenotare e poi non venire? Ma chi è che prenota? No, voi, lei, caro signore, noi qui abbiamo tutto pronto, sono da giorni che vi aspettiamo, è da lunedì che vi aspettiamo. Ha delle firme lei? Ha delle firme? Ho delle firme, sì. Le faccio vedere. Venga e gliele faccio vedere. Non si ricorda, lei è venuto qua, ha visto, gli è piaciuto, ha detto sì, va bene, allora io fisso qui, eccetera, verremo appunto, mi ha detto il giorno che era appunto lunedì scorso. Ma guarda, io non so neanche di che cosa parlo. Il bagno Mele Secche di Marina di Fica, I bagni di Secchia? No, sì, di Secchia, no, non ho capito, bagno Mele Secche, io sono il signor Budiulo. Beh, cosa sarebbe sto bagno delle Secche? Il mio bagno, io ho un bagno, sì. Sa cos'è un bagno? No, quello dove va a pisciare, capito? Un bagno sul mare, ha capito? Qua, sul lungomare dei Bucaioli, a Marina di Fica, c'è il bagno Mele Secche, va bene? Guardi, io sono il signor Budiulo, ecco, sono il titolare. Ma io non so neanche dove sia sto affare qua. Ma come lo sta? A Marina di Fica, no? Ma lei ha delle firme. Non c'è mai stato? Ma ha delle firme lei in mano? Ma certo che ho delle firme. Le faccio valere. Le faccio valere. Le faccio vedere? Le faccio valere. Valere. Ma io non so neanche dove sia sto bagno. No, guardi, il bagno è a Marina di Fica, sul lungomare dei Bucaioli. Ma allora, quante volte glielo devo dire? Ma di che parti è? Marina di Fica, in Toscana. Guardi, lei
Se ha delle figlie me le faccio volere, io sto bagno qua, non so neanche che... Guarda, se no le passo il bagnino, che lui è molto cazzoso, se arrabbia lui è peggio, ma qua ci sarà più aspetta, ora io passo, perché anche lui è quello che sta attento anche alla contabilità qui. Mazza, vieni qua, Mazza, vieni, parla con questo signore e dice lui non è mai venuto a Marina di Figa, ma siamo matti, ti ricordi? È venuto, l'abbiamo visto noi. Certamente, si è visto sì noi, pronto? Sì. Buongiorno, sono il bagnino, Mazzatura. Che c'è? Io lo so che sei. Mi sta prendendo per il culo? Io sto prendendo per il culo su lei che... No, lei sta prendendomi per il culo, io sono la persona che lavora, sa? Io ho visto che qui ti aspettava e poi benissimo non sei venuti. Al bagno me ne secca e Marina di Figa. Qui non va bene, capito? Io vengo, vi prelevo, vi porto difeso, vi porto. No, ma lei... Lei da sua moglie, capito? Ma guardi... Lei ha delle firme in mano. Io ho le firme, no, lui ha le firme in mano. Io sono il titolare. Il signor Buodiulo, sì. Le faccia valere, io lo so. Faccia valere, ma che cazzo vuol dire le faccia valere? Cazzo vuol dire? Lei le viene praticamente e si fa tutto. Cioè, quello che deve fare. Ha perso dei giorni lei, ha perso dei giorni, ha già pagato l'anticipo e ora però mi deve pagare tutto il resto, Ma io non le ho pagato, io so neanche di cosa che parli. Ma come? Non c'è mai stata a Marina di Figa lei? No. A bagno Mele Secche? No. Sul lungomare di Bucaioli? No. A parlare sino Buodiulo? No. Ci ho parlato anch'io, bagnino Mazzatura. No. So io, Mazzatura. Che c'è? La sua moglie si ricorda che la mi titillava l'uccello? Si ricorda che mentre noi si parlava la sua moglie e mi toccava l'uccello? Si ricorda? Siete lei mezzo rotto di coglioni, basta. Oh, che gente c'è nel mondo! Cioè, da questa parte qua, perché poi dopo lui era senza peccato. Chi è senza peccato scagli la prima pietra, però io voglio scagliare un'altra telefonata, voglio richiamare, no scusa, no, nel senso che gente siamo noi, Bagno Mele Secche, Marina di Figa, lungomare di Bucaioli, sei un Buodiulo, bagnino Mazzatura. Sì, pronto? Sì. Sono sempre io, guardi, io non ammetto che mi si sbatta il telefono in faccia, va bene? Perché io salvo la gente, capito? Io la gente la salvo, sono in bagnino. Vabbè. Allora, io Mazzatura e Buodiulo si viene lì e si piglia lei e la sua moglie, per la sua moglie mani a posto, capito? Mani a posto, perché il mio uccello lo do a chi voglio io, l'uccello lo do a chi voglio io. E lei mi ha già rotto i coglioni per la seconda volta. I coglioni, sì. Che cosa sono i coglioni? Ma ha rotto i coglioni per la seconda volta. Va alla torre del culo. Sei un po' incazzato col culo? Ha detto vada via il culo, qualcosa del genere, sì. Che facciamo? Lo richiamiamo solo per un ultimo salutino? Sì, un salutino. Sì. Lui diceva, ma quando siamo arrivati al punto della moglie che toccava l'uccello e il bagnino, visto che magari era successo altre volte, lui si è incazzato. Pronto? Un po'. Oh, signora, buongiorno, sono Buodiulo del bagno Mele Secche di Marina di Figa, lungomare di Bucaioli. Senta, com'è questa faccenda? Suo marito è molto scortese, ha detto delle parole molto brutte, Lo so. Però noi non abbiamo che fare con quel lavoro lì. Signora, senta, lo sa perché suo marito si è arrabbiato? Perché il mio bagnino Mazzatura mi ha ricordato che lei, mentre si parlava per fissare il bagno, lei insomma aveva allungato la mano, aveva toccato la mazza. Non sono mai stata in quel bagno lì. Ma come, signora? Sono stata a Chianciano adesso. Sì, fegato sano. Capito, ma bene, ha fatto la cura, bene per lei. Adesso si fa un po' di mare. Lei non ci sono mai stata. Sì, ma lei si fa un po' di mare adesso, no? No. Al bagno Mele Secche? No. Di Marina di Figa? Io al mare non ci posso andare. Perché? Perché ho la pressione alta e sono diabetica e non posso andare al sole. Ma mi mandi suo marito e basta. E al mare io non ci posso andare e lì non ci sono mai stata. È ora che ci dia un taglio. Ma signora, non lo posso tagliare perché se si taglia l'uccello al bagnino, poi le donne che non vengano più al bagno, capito? Vabbè, d'accordo, ora questa famiglia l'abbiamo sufficientemente testata e lei ha tastato, poi la donna invece è andata a curare il fegato a Chianciano si fanno cure, Chianciano, fegato sano, sì, e lei lo prende in mano, ma chi? Ma no, poi la donna non era vero nulla, via, parliamoci chiaro, su, via, diciamo le cose come le stanno. Poi Marina di Figa purtroppo non esiste e il bagno Mele Secche di conseguenza nemmeno, e nemmeno il suo Buodiulo, perché se vai a cercare sull'elenco Buodiulo non lo trovi, non lo trovi.
Che dovevo fare? Peccato, no, perché sarebbe stato molto carino trovare un signor buo di uno, Vabbè, vediamo, qui ho cambiato direzione, sì. Pronto? Buongiorno! Buongiorno, chi parla? Sono il signor Buo di Ulo. Beh, io lo mando in quel posto. Ma perché? Perché io sono... Lei è un maleducato. Ma se mi chiamo così, signora? Beh. Arrivederci. Signora, sono Buo di Ulo. Sono Buo di Ulo, mi chiamo così. Va bene. Buo di Ulo. Va bene. Sono il titolare del bagno Mele Secche. Di Marina di Fica. Senta, che è una pecora? lei è un maleducato. Lo so, signora, lo so benissimo. Ecco. Qui l'aspettiamo sul lungomare dei Bucaioli. Va bene, è un maleducato. Abbiamo un bel bagnino, si chiama Mazzatura. La signora è molto, come dire, molto acuta, ha capito subito Buo di Ulo, cosa che gli altri non hanno rilevato affatto, no? Tutti questi nomi strani e un po' tendenziosi che io pronuncio, gli altri non li hanno, cioè erano troppo impegnati a dire che non avevano prenotato, eccetera, eccetera. Infatti, in effetti, però, la signora subito ha preso al volo il Buo di Ulo, subito, immediatamente, e mi ha mandato a quel paese. Ma che brava! Pronto? Pronto, sì, buongiorno, sono il titolare del bagno Mele Secche di Marina di Fica. Volevo sapere come mai non siete venuti. Un attimo, li passo i miei nonni, ma non credo che ci sia un errore. Sì, lei parla tutta con parole legate l'una all'altra. Vabbè, ecco, va bene. Pronto? Pronto? Sì, lei? No, un attimo. Allora, ancora lì. Pronto? Nonna, vieni qua. Nonna? È la nonna? Sì. Ecco, ho capito. Lei è la nipote? Sì. Perché lei è la nonna, lei è la nipote. Sì. Ma lei quanti anni ha, signorina? No. 20. 20? Ah, pensavo meno, signorina. L'aspettiamo al bagno Mele Secche, Abbiamo bisogno di vecchie. No, guardi, c'è un errore. Mele Vecchie, non Mele Vecchie. No, con le sue non credo. Potrebbero essere secche, ma vecchie no. Mele Secche. Sì, no. La conosce il bagno Mele Secche di Marina di Fica? Sul lungomare dei Bucaioli. Sì, no. Io sono il titolare, signor Buo di Ulo. Ah, mi immagino. Lei c'è mai stata? Ha conosciuto il nostro bagnino Mazzatura? No, mai. No? No. Glielo passo, guardi che Mazzatura è bravo, Sì, no. Sa come fa i salvataggi? Come fa i salvataggi? Se lei dovesse annegare, lui le manda la mazza giù e lei si attacca, capito? È quello perché... No, non è mio padre, non so chi sia. Ma che padre? No. Sì, no, tranquilla. Su, senti, ma come ti chiami tu? Valentina. Ah, Valentina, molto bene. Senti, hai vinto un soggiorno gratuito al bagno Mele Secche di Marina di Fica perché sei stata molto simpatica, sì. Hai sorriso, sì. Non ti sei arrabbiata, era una semplice provocazione telefonica, è un concorso che facciamo in televisione e in questo momento sei in diretta e ti sentono. Ecco, quindi tu sei stata simpatica, vinci un soggiorno gratuito per un mese al bagno Mele Secche di Marina di Fica, sul lungomare dei Bucaioli, quel bagno del Buo di Ulo, e avrà anche un incontro ravvicinato col bagnino Mazzatura che non fa mai male, una signorina di 20 anni. Sì, senti, sei fidanzata? Sì. Ah, ho capito, puoi portare anche il fidanzato? Ah, sì, lo puoi portare. Tanto ci pensiamo noi ad affogarlo. Sì, non c'è problema. Facciamo così, il piano è questo, tu porti il fidanzato, noi l'affoghiamo, e poi disgrazia, e poi ti consoliamo noi, praticamente. Così te prendi 2 piccioni con una fava, anzi 2 fave con una passera. 2 fave con una passera, cioè praticamente la mia è quella del bagnino Mazzatura, lui ce l'ha più grosso di me, però io sono il titolare, quindi ho diritto, ce l'ho sempre diritto. Quindi, cara signorina, ti aspettiamo al bagno Mele Secche di Marina di Fica, va bene? Va bene, arrivederci. Ciao. Che carina, la tromberemo. Il sondaggio. Sì, cari amici del G, sono qui. No, volevo dire,
seconda parte del sondazzo e basta, il bagno me ne secche, ci siamo bagnati abbastanza, veramente tutto un mondo particolare, un mondo a parte, e adesso a ruota libera perché così la fantasia va là dove certe volte si pensa che non possa nemmeno arrivare. La fantasia ti porta a chiamare una persona che ha un cognome, e spero che ci sia, che sia in casa, un cognome, che è un programma, che si allaccia in qualche modo, a quello si diceva prima, tipo a V di uno e cose sì, si riallaccia. Sì. Vediamo un po' se risponde, ma sai, di solito poi ti fregano, perché magari non rispondono proprio quando hanno quei nomi particolari. Infatti me lo sentivo. Alla fine vi dirò il cognome in questione e finirà tutto lì, purtroppo sì. Volete sapere come si chiamava un tempo, cioè, se avesse risposto come si sarebbe chiamato? Culirotti. Sì, ebbene, il mio personaggio, vero? L'architetto Culirotti dello studio Culirotti e Culirotti di Milano, trova un personaggio vivente che ha lo stesso cognome e Culirotti purtroppo non c'è. Devo dire anche la verità, perché io sono sincero con voi, non è proprio Culirotti, però se io dico pronto Culirotti, questo dice sì, capito? Ha un'assonanza molto utile al nostro scopo. Purtroppo non è stato utile, peccato. Voi sapete che io vado talmente senza rete che io non posso sapere prima se uno è in casa, se non c'è. Il tutto va così come deve andare, e tutto va come deve andare. 883, bella canzone. Che cos'è? Io ho fatto un numero, sapete? Ecco, io aspetto ancora che arrivi qualcosa qui, Ho fatto un altro numero, posso provare a farlo di nuovo, però mi sembra veramente assurdo che questo numero non abbia dato alcun risultato ascoltabile. Vabbè, d'accordo, rifacciamo, magari sai, se era un po' impennato, se era un po' incordato. No, proprio no, non ci siamo proprio, vabbè, peccato, perché anche qui eravamo su, vabbè, d'accordo, vabbè, niente, ragazzi, se era anche qui intorno a Culirotti, va bene così, tanto non ce ne frega assolutamente niente. Io ho bisogno, ecco, in questo momento, di un nome straniero per vedere che cosa, direi slavo. Mamma mia. Pronto? C'è Mirsad? Scusi? Mirsad. No, ha sbagliato il numero. Ma come ho sbagliato il numero, scusi? Mirsad Kulicevic? No. Non c'è Kulicevic? Qua è famiglia. Sì, è una famiglia, è un'altra famiglia, questo è uno straniero, scusi. Via, dove l'avete messo? È un clandestino, vero? Non nascondete i clandestini, Le sue le passo mia madre. Va bene, passami tua madre, moccioso, forza, dai, avanti. È un moccioso. Pronto, signora, buongiorno. So che voi nascondete un clandestino, Mirsad Kulicevic. No, lei sta... Voi nascondete un clandestino, io vi mando i cani, Ma lei sta scherzando? Dove l'avete messo? L'avete a parte che io comunque il suo numero di telefono lo vedo perché ho il coso. Me lo può dire, per favore? Certo. Qual è? È riservato, peccato. Ah, peccato davvero, guardi. Non lo sapevo. Ma con chi parlo, scusi? Guardi, questa è la squadra anti-clandestini. Perfetto. Qui è venuta una segnalazione. Voi tenete in casa un clandestino, Kulicevic si chiama, Kulicevic. Posso sapere il nome, Kulicevic. Posso sapere il suo nome? Il mio nome è le piacerebbe sapere il mio nome. Quando sa il mio nome cosa se ne fa? Io non devo dire il mio nome, capisce? Scusi, ma lei è normale? Accidenti, io sono super normale. Lo sa perché mi hanno messo a fare questo lavoro? Perché io ho un quoziente intellettivo superiore alla merda. Alla media. Non mi aspettavo che avrei detto merda. La verità, un quoziente intellettivo superiore alla merda è un po' bassino, no? Devo richiamarla, signor. Superiore alla merda. Ma come?
Ma roba da pazzi. Ma io ho richiamata, sai. Marasini. Pronto, io sono Kulicevic. Qualcuno ha cercato di me. Kulicevic. Via, no, niente, Kulicevic, Pelino Kulicevic però, no? Vediamo se si trova. Mi piacerebbe parlare con la cucinotta, eh? Sì, dai, parliamo con la cucinotta adesso. Ho trovato il numero della cucinotta, eh? Sì, dai. Cucinotta ce l'ha? Bravi, ce l'ha rotta, bravi, no, questo è la verità, poi voglio dire, insomma. Eppure mamma, è mamma la cucinotta, è venuta di così. Cioè, nel senso, vero? Andiamo a cercare sta cucinotta. Come si chiama? Maria Grazia. Pronto, buongiorno. Guardi, io sono un impresario cinematografico. Ho bisogno di parlare con Maria Grazia adesso, se è possibile, eh? Se è in zona, se non è a fare qualche film da qualche parte, non impegnata. È in America adesso. È in America? Sì. Maria Grazia. Sì. Senta, quando torna? Perché io ho bisogno proprio di mettermi in contatto con lei, c'è un film molto importante in ballo. Provi a chiamare fra una settimana. Una settimana? Sì. Ma lei che è un parente? È un parente? Un parente, sì. Maria Grazia, sì. Ma un parente di che grado? È uno zio, un nonno, un padre, è il marito? Sono il nonno. Ah, il nonno della cucinotta, va bene, d'accordo. Senta, signor cucinotta, sì. Vorrei qualche informazione, se può darmela, su Maria Grazia, no? Sì. Cioè, lei sa se ha degli impegni quando torna dall'America? Ma direi di no. No. Cioè, anche perché insomma noi avremmo da fare un film molto, molto rapidamente, perché il mercato ce lo richiede, no? Va bene, quando sì. torna, fra una settimana li torni a chiamare. Il film, guarda, glielo posso anche anticipare, si intitolerà La lattaia. Buono. Buono, che sarà tutto un primo piano delle poppe della cucinotta, della sua nipote, no? Sì. Che è l'unica cosa che ha, anche se devo dire un po' calanti, ma con dei fili invisibili, trasparenti, li terremo su, insomma, no? Bene, perché sa, essendo grossi i seni, capisce? Per il resto fa un po' schifo perché c'ha, insomma, le gambe secche. Sì, fa proprio schifo. Sì, anche diviso proprio, ma ce ne sono di meglio, voglio dire. Sì. Sarà tutto un film, un primo piano dei capezzoli, si passerà da un capezzolo all'altro. E poi esploreremo, e poi entrando in queste enormi poppe ci saranno dei piccolissimi personaggi che ne avranno fatto il loro mondo, e piano piano si ingrandiranno questi personaggi e le poppe diventeranno delle colline dove questi personaggi hanno la loro casa, vivono, operano e fanno il latte con le mucche. Va bene. Ci saranno anche le mucche lì nelle poppe, poi certo. tutta una serie di una pineta, ci sarà poi sono anche quelli cattivi che entrano e vogliono rubare il latte a questi bravi allevatori, e allora poi a un certo punto c'è il terremoto, perché la cucinotta deve prendere le poppe, se le deve shakerare un po', no? Su e giù con le mani, no? Sì. E questo mondo cambia, c'è tutto un stravolgimento, e alla fine sorge l'arcobaleno per dire over the rainbow, capito? E arriverà un uomo con la barba bianca che dirà che è pronto il caffè. Lavazza, naturalmente, no? Crema e gusto. Certo, sì. momento è quello giusto. Vede che lei, vedo che lei effettivamente è veramente addentro al mondo pubblicitario, dentro. Ma lei la farebbe uno spot. Spot. Anche due spot. Perché lei, essendo il nonno della cucinotta, sa com'è. Io credo che possa essere anche interessante la cosa. Lei com'è fisicamente? Perfetto. È perfetto? Quanti anni ha, signor nonno? Per essere nonno quanti anni posso avere? No, me lo dica lei. Minimo 60. L'importante però che abbia le sue facoltà, perché io avrei da fare uno spot per una casa di preservativi, no? Buono, sì, mi interessa. Le interessa? Benissimo. Lei è ancora valido? Quanto ce l'ha lungo per sapere, appunto?
Deve prendere la misura massima. La misura massima? Conservatorio. Conservatorio in erezione? Sì. Ecco, noi abbiamo non solo quelli conservatori, ma anche quelli con la betoniera. Buono. Sì. Meglio. Sì, fanno un lavoro, insomma, mi capisce, incredibile, no? Certo. Sì. Guardi che lo vanno per la maggiore, i preservativi con la betoniera, no? Capito? È una cosa fantastica, no? Facciamo delle cose eccezionale veramente. Dunque, lei ha moglie? No. No? È vedovo? Sì. Ah, meno male o purtroppo? No, insomma, così. No, Capitato. È capitato, ma lei è contento di essere libero adesso? Direi... Ha problemi di fica, ecco, parliamoci chiaro, via. No. Non ne ha? Ma neanche un po'. Ha altre donne? Ma dipende. Dipende dal momento. Crema e gusto? Crema e gusto, è sempre quello giusto. Ogni momento è quello giusto, quello si diceva prima, appunto, no? E quindi lei mi fa questo spot, praticamente si vede un primissimo piano della sua palla destra, così, e poi la macchina presa risale piano, no? Verso l'asta. L'asta deve essere, come dire, tosta, l'asta tosta. Certo. Su fino al cul. Minè. No, fino al culo, perché si torna indietro. Ci ho fregato, nonno. E a quel punto dal tuo buco del culo usciranno degli omini piccini che canteranno aio, andiamo a lavorare. Sono i 7 nani di Biancaneve, no? Perché sono entrati nella miniera e allora ne escono perché hanno lavorato tutto il tempo in questa miniera con i picconi, e la miniera non è altro che il suo buco del culo, capisce? Le sue viscere, e il buco del culo è l'ingresso e l'uscita naturalmente della miniera. I piccoli nanetti saranno completamente merdosi, però arriverà Biancaneve, che dirà: ma io sono bianca, è possibile che mi sporchiate tutti così? A quel punto Maria Grazia Cucinotta arriverà con le sue poppone e dirà: sì cara, ti pulisco io, se le strizza e viene fuori tutto questo latte, e la Biancaneve ritorna bianca, perché altrimenti avremmo dovuto chiamarla neve marrone. Ho capito. Le piace? Perfetto, vado. Ma cosa c'entrano i preservativi con tutto questo? Non lo so, veda lei. No, c'entrano perché praticamente ogni nanetto uscirà col cazzo ritto e col suo preservativo piccolissimo. Quando risaliranno la china, sa presente la china? Sì, è la pubblicità della China Martini questa qui, non so se perché facciamo anche pubblicità occulta, in una ne mettiamo un'altra occulta. Ecco, loro risalgono la sua asta, no? E loro con questi preservativi piccini e dicono: ma cos'è questo? Ma come grosso questo ramo, questo albero? E invece è il suo uccello, no? Questi nanetti e trovano questo cappuccio enorme. Dicono: ma perché questo cappuccio? Forse non hanno il tempo di dire né va, perché in questo momento il cappuccio con tutto l'uccello dentro entra dentro una voragine scura e umida. Quella è una fica. Questo è il bello, è il punto più bello di tutto per lei, soprattutto, certo, no? sì. I nanetti vengono schiacciati obrobriosamente, ignominiosamente, poverini, ma lei avrà questo orgasmo, e quando questa eiaculazione con la betoniera poi verrà fuori proprio una cosa, la ragazza, la donna che avrà fatto, insomma, la comparsa con lei, verrà proiettata via come un razzo, no? E i 7 nani ammaccati ma ancora vivi saranno 3 di qua e 4 di là. Dice: perché noi 3 siamo rimasti sull'uccello? Beati quei 4 sono rimasti nella fica. E finisce così, continua al prossimo spot, capito? Va bene. Ecco, perfetto. Più che uno spot lo chiameremo spork. Lei è contento? Contentissimo. Signor Cucinotta, chiami fra una settimana. Chiavo fra una settimana, senz'altro. Grazie, Maria Grazia, va bene? Perfetto. A presto. Arrivedercela. Sì, arrivedercela. No. Buongiorno. Ma io mi domando, ma cosa si è inventato questo qui? Ma che cosa si è inventato? Ma di tutto ha detto. Ma che sporcaccione, mamma mia. Non credevo che il nonno della Cucinotta fosse così,
Oddio, che gente c'è nel mondo davvero, eh? Ma sentite che storia ha tirato fuori? Ma io non ci sarei riuscito a tirare fuori una storia così assurda. ma poi non stava né in cielo né in terra, eh? No, quelli scaldai il culo, ma via, ma roba, guarda, roba. Io no, questa gente è sboccata così, eh? Io sono stato lì a sentire che lo diceva, Che devo fare? Pronto? Sì, pronto, buongiorno. Buongiorno. Io ho bisogno in tutti i modi di Milena. Lei è il marito? Sì, ho capito. Chi parla? Per un lavoro. Milena sta lavorando, la signora Milena? Sì, è in ufficio. È in ufficio? Ecco, guardi, io le offro un lavoro molto, molto più remunerativo. E sta chiamando da un'agenzia? Sì, da un'agenzia, un'agenzia un po' particolare, ma chiamiamola agenzia, sì. Anche la mia zia si chiama Agen. Dunque, la cosa più rapida che posso fare... È una sveltina. È sicura? Sì. E se lei mi lascia un suo numero le mando un SMS, mi sembra l'unico modo per raggiungerla. Manda lei un SMS sì, a io sua mando moglie. un SMS. Ma perché una cosa che volevo chiedere, sua moglie cercava un lavoro nuovo, diverso, vero? Ma lei ha ricevuto un curriculum? Sì, un curriculum. Ho ricevuto un curriculum. Un po' di tempo fa lei aveva fatto degli invii e delle telefonate o qualche colloquio? Noi abbiamo ricevuto un curriculum della signora Milena, appunto, e in quanto a curriculum ci era piaciuto, insomma. Ok, era guardi, abbastanza rotondo. Mi lasci nome e cognome recapito che la contatto subito? Sì, senz'altro. Alfredo Buodiulo. Sono il signor Alfredo Buodiulo. Ma sì, ma che cacchio di scherzi sono, dai. Ma come scherzi? Ma lei sta scherzando veramente? Scherza lei allora? Va bene, niente lavoro, per carità, se uno si chiama così non ci posso far niente, eh? Lo so che è un nome strano, ma non ci posso far niente. Va bene. Guardi, a me questa sua reazione non è piaciuta per niente, eh? Va bene. Assolutamente. Va bene. Chiudiamo qui il discorso, sua moglie resterà dov'è. Va bene, grazie. Va bene? No, niente lavoro che per chi non crede, per chi pensa che chissà che cosa. Oh, no, bisogna un ricambio. Ho ritirato fuori il buco di uno. Ne bagno me le secche. Vabbè, dai, l'ho richiamato. Pronto? Senta, e devo anche dire una cosa, lei è molto ignorante, capito? Perché io ho questo cognome da quando sono nato, purtroppo devo subire le conseguenze di chi mi ha preso sempre in giro per questo cognome, e anche una persona come lei, che insomma mi sembra una persona seria, purtroppo è cascato nel tranello. Mi dispiace, guardi, le devo dire, è una persona che impedisce a sua moglie di avere una giusta collocazione nel mondo del lavoro. Chiaro? Allora. Ecco, basta così, non le volevo dire altro. La chiami dopo le 6 che la trova in casa, parla con lei direttamente. Guardi, lei dica a sua moglie che lei stesso, anzi se capiterà glielo dirò io, lei ha impedito la possibilità di lavorare, perché una persona che così, senza nemmeno conoscermi, mi prende in giro e mi scredita semplicemente perché ho un nome un po' brutto, non ci posso fare nulla, ci sono tanti nomi, guarda, io conosco un signore che si chiama Culirotti, e che ci posso fare io? Ha questo bruttissimo cognome, ma ce l'ha, capisce? Allora parli dopo le 6 e chiama con mia moglie. No, mandi un SMS a sua moglie e le dica: hai appena perso un lavoro promettente perché io sono stato un testa di minchia. Arrivederci. Ho riattaccato. Parliamoci chiaro, non si può andare avanti così. I mariti non possono intralciare le mogli nel loro lavoro. Si mangerà le dita per non aver dato retta a buo di uno. Il sondazzo, ma lo trovi anche su ReteG.net e ci trovi sito mito, scherzi atroci, 1000 mesi, io confesso, spiritico, è un mondo in più in cui vivere. E se vuoi il G per una serata spettacolare, chiamalo 0574 57 17 21 dalle 15 alle 16. Allora! Non c'è il sondazzo, stasera io m'ammazzo, passerò per pazzo, ma non mi importa. Ma se c'è il sondazzo, io non mi strapazzo, sto qui in sollazzo, non mi rompete.